Via! Ehi, chiedo che Papi Giordani mi fai una fulte! Dije che ti iba a dedicare un video io bailando tu canzion tu no baila dembow che m'incanta la vuoi bailar con mi prima di 8 anni che le sto insegnando a bailar dembow tu chierai desidera algo, non si? Ora mi chiamo Jessica, tu vai a bailar Ok, che bien! Vamo, empezzamo! Il mio! Deve a fuita! Imi dai, non si sui! Ni ne sul soli! Ni ne sui! Ni io no! Ni io no! E? Va, buena! La bamboo alla lampoa! La. Tilo palla! Tilo palla! E' il bairo del polo, e' il bairo, ma che tu Il professeur E' il principe del tempo, non buce, ma che tu Giusto è l'arena del demodo del flow Esagepita Incoloraggia suena